bene il punto di corre la stessa cosa qua, freniamo dolce senza fermarla la dobbiamo frenare, ok frenala ok lascia scorrere sopra il cordolo vai, sul cordolo bravo vai gas, giù tutto, giù tutto giù giù giù, gas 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 hai frenato prima, bravo vai vai, ti dico io eh frena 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 mantieni la frenata, va bene va bene vai vai alla destra vai vai tieniti largo, vedi lui come sta più largo e poi prepara su quest'altro rettilino, ok vai vai, vai bene così va bene il punto di corre va bene, va bene, vai gas vai vai vai, ti dico io eh ok dai, frenala frena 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 portala frenata dentro, portala dentro va bene, va bene, va bene va bene, va benissimo va benissimo vai gas, tieniti sulla destra che ci prepariamo, ci mettiamo subito a destra per frenarla dritto, ok vai, frenala, frena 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 scala una marcia vai, incrocio vai gas, subito giù subito gas, vai vai, cambia la marcia perfetto, tutto giù, pieno bene ok, frenala bravissimo, scala bravissimo, scala vai, portala dentro non dare gas non dare gas lasciala scorrere ok, vai gas tieniti tutto esterno vai, frenala scala una marcia incrocio bene bene vai, subito gas cambia cambia ok, frenala lasciala scorrere vai, dentro, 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 dentro sinistra ok, dolce sinistra bravo bene, bene, bene vai, giù tutto giù tutto pure se vai sul verde giù tutto vai gas ok, frenala ma non troppo vai, scala una marcia lasciala scorrere lasciala scorrere vai dolcemente bravo vai, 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 vai giù tutto giù tutto giù voglio che fai giù gas cambia la marcia subito vai, giù tutto fino a 36 bene ti voglio, eh ok, frenala